sfere smarrite i miei ricordi di bambino sono persi biglie nella sabbia della memoria di cui ogni granello è un pallido momento impercettibile contorno a fanciulleschi svaghi perduti sull'arena e i pianti rabbiosi sono schegge di conchiglia spezzate da piedi adulti superficialmente passati sopra gli infantili problemi che si ripercuotono poi come ritorno di fiamma sui loro stessi piedi che più non possono correre dietro ad avvenimenti la cui radice più profonda risale ai loro stessi sbagli e l'occhio mio ti scioglie le labbra in sorriso delicato è il sospiro che ne viene innanzi a te mi porgo con l'animo in fiamme e la paura nelle reni un fuoco che ammala se non pacato brucia dentro e inaridisce la fantasia fino a farti abbracciare il solito guanciale aspettando che dica ti amo